Ti seguio, ti seguio, Signore, E nella tua strada, a mi vedo, Ti seguio, nella via dell'amore, E in questa fede umile di un cuore d'oltre, Che con Maria, per Gesù, Salvatore, possiamo nello Spirito Santo gridare Misericordia! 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 Andrò a vederla un Dì, al cielo, al cielo, al cielo, Andrò a vederla un Dì. A vederla un dì è il grido di speranza che infonde di costanza e viagge fra i dolori.